Era una notte di un po' di anni fa, e in un appartamento all'ultimo piano, che tanto era alto da sembrare un quadro appeso in cielo, c'erano un ragazzo, una ragazza e un cane. Perché in tutte le famiglie per bene c'è sempre un cane. Era una notte pacatamente isterica, a suo modo lunatica, fatta di poche parole e molti pensieri, che si scaldavano per poi sciogliersi in mezzi sorrisi e malcelati sospiri. E l'aria era satura di decisioni da prendere, che però nessuno voleva cogliere. Perché dovete sapere che è vero che l'amore conta, ma è vero anche che spesso non basta. L'amore cambia a seconda dei punti di vista. Nasce quando due sogni resistono all'alba. Ma cosa succede poi, quando uno dei due si sveglia e trova l'altro che ancora sogna? Era la notte perfetta per dare parola a quei segreti che da troppo tempo intasavano la testa. E adesso, disse lei. Lui la guardò, si alzò lentamente, andò alla finestra e scostò la tenda. Dai che magari nevica. Questa fu la sua risposta. Si abbracciarono lasciandosi scivolare le lacrime addosso. Lui le accarezzò dolcemente il viso. Lei si fece sempre più piccola ad ogni suo respiro. E mentre fuori il mondo piangeva soffici lacrime d'argento in mi minore, dentro un ragazzo e una ragazza, per l'ultima volta, fecero l'amore. Lasciando che la neve, per un po' di ore, coprisse il loro dolore. In questa notte isterica, dai che magari nevica. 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 In questa notte isterica, dai che magari nevica.